Nella linea Magic Nature nasce la crema solare Cocco 50 Plus Texture Soft. Crema solare con un fattore di protezione molto alto, consigliata per pelli chiare e sensibili al sole. Si assorbe velocemente ed ha un elevato potere lenitivo e nutritivo antisecchezza, grazie alla presenza di pantenolo, camomilla, geranio, vitamina C, zinco. Quest'ultimo si colloca come un film protettivo sullo stato superiore della pelle, per contrastare il fotoinvecchiamento cutaneo, che assicurano protezione e sicurezza alla pelle contro i raggi UVA, UVB ed infrarossi, evitando l'insorgenza di arrossamenti e macchie cutanee. Dona una bronzatura sana, sicura ed uniforme, a riparo da disidratazione, desquamazione ed invecchiamento cutaneo. E' assicurata dall'utilizzo di filtri ad ampio spettro, sicuri per la pelle del bambino. Quantità 50 ml, no petrolati, no parabeni. Modalità d'uso, agitare prima dell'uso, vaporizzare secondo le necessità sulle zone interessate. Avvertenze, nessuna contraindicazione, nelle normali procedure d'uso. Evitare il contatto con occhi mucose e ferite aperte. Tenere occhi e bocca chiusi durante l'erogazione. Prova anche tu, la crema solare cocco 50+, texture soft.